Sì, il tuo cazzo La prossima volta che freghiamo 200.000 euro, famo come dici tu! Ah, bravo, dammene una! Oh, ma che cazzo vuoi? Farò impegnato a ammazzar con i tufrogi, no? Potevi contare lì te! L'ha messa sigaretta! Oh, mamma mia! È l'ora che porti! Ma quanto cazzo ci metti a prendere? Questo è perché fumi dronchi! Ma ti apro un buco su quella testa di cazzo che ti ritrovi! Poi vediamo se non è niente! Ma perché? Ma te che cazzo ce lo fa questi soldi? Ma niente di nuovo, quello che ho sempre fatto! Come cazzo dico io? Ma tu mi devi spiegare che cazzo l'ha fatto questa braccia! No, mamma mia! No, mamma mia! Dammi la sigaretta!